Passano sul mar le gondole, l'acide fra i sogni d'oro Ed ogni gondolier con nostalgia, sospira la canzone sua d'amor Venezia, la luna e tu, questa notte questo cuore, sognando aspetterà Il lavoro è ancora di Venezia, è chiamato di Venezia, in Venezia è una grande grande ruota in Palazzo Bwambo, in Rialto Brugge, e l'amor che c'è da tutta, l'amor che c'è da tutta, per fare un compagno e l'amorato è ancora ancora in l'Amero, con il brodo, qui c'è da tutta La città è stata una scena di tutti i costi. Ci sono tutte le cose che hanno una volta a venetica. Il blu è una laguna. Il blu è un po' di un po' di gildo. Il blu è un po' di dolore. La stagione della stagione di Venetica. La scena delle nuove storie è stata molto più lunga. Un po' di un po' di spagione. Venezia la luna è tu